Hai mobilità cervicale in questo momento. Ecco fatto, ecco fatto. Questi due punti, questa la manteniamo invece così, così, ed estendi la seconda, eccola qua. La spalla, vedi? Arrivi un pochino, No. esatto, quindi per gli altri terapisti stessi, questo siamo arrivati a 110 quasi, Molto di più, Molto cioè proprio è sì. importante, non fa più male come